Vieni, vieni. Vieni, vieni. Comunque, io sono Alessandro. Anna. Ma tu sei quanto è grande l'oceano? Non perderti per niente al mondo. Fino alla fine del mondo. It's wonderful, that's wonderful, our dream. Andiamoci. Chips, chips. Tutti, tutti. Caro Ali, e se stare con te mi fosse piaciuto troppo dopo che avrei fatto? Scriviamoci e basta, senza vederci mai. Per tutta la vita. Cara Anna, ricordo bene il nostro patto. Però, dopo la montagna di parole che abbiamo messo fra di noi, sento che adesso posso chiedertelo. Ti va se ci vediamo? Ciao. Ciao.